L'associazione Amici di Avigliana e l'associazione culturale PLAF presentano La storia è passata da qui Percorsi antichi e popolari tra passato e presente Voci e immagini dalla prima uscita L'idea di sentire alcune suggestioni che sono fatte dalla musica e dal racconto Caminante, non hai cammino sin estrella sin la mare Mi piace vederle quando si colorano di giallo e carminio Volare sotto il cielo azzurro, tremare d'improvviso e poi scoppiare Mai ho cercato la gloria, viandante sono le tue impronte la via e nulla più Viandante non c'è un cammino, si fa il cammino camminando Siamo fortunati di avere con noi i musici tipicamente medieval come si vede Che sono Ricchi, che sono Emanuele e Roberto Francesca Ci sono delle sorprese, si scoprono delle cose per la strada che non ci si aspetta Eccoci nella piazzetta Santa Maria che era al centro della piazza del nostro Quello è Grinaggio e dove ci sono gli andali, mangio a fuoco e giocoglieri Chiedono dove stavo prima, quale posto ho lasciato alle spalle Mi giro di schiena, è tutto l'indietro che mi resta, si offendono Per loro non è la seconda faccia, noi onoriamo la nuca Da dove si precipita il futuro che non sta davanti ma arriva da dietro e scavata Che la pioca sempre ti ha avuto, che la piazzetta sempre ti ha avuto Che le spazica, passa insi mani, non ti purga, come nella piazza Che la pioca sia such a casa, me ha avuto, che la piazzetta sempre ti ha avuto Che le spazica, passa insi mani, non ti purga, come la piazzetta Che le spazica, passa insi mani, non ti purga, come nella piazzetta Che le spazica sono e ci sono un'altra parte ma arriva da dietro e non ti purga, come nella piazzetta E' la vostra lì, mica cambiato.